voi, amici spettatori, una folata di frescura alpina. Valle dell'Orco, versante meridionale del Gran Paradiso. I figli della montagna ne spaccano i macigni. Dura la fatica anche in quest'aria leggera. Ma prima che finisca l'estate si inaugurerà la centrale del Serrù. La diga è già in piedi. Gli spettacolosi balzi e dislivelli di rupe, le valanghe d'acque della cascata di Noaschetta, si mutano da testimoni del sublime di natura in forze giovevoli. Così l'uomo di oggi, incredulo alle favole, cerca l'oro bianco, l'elettricità. Ma dove l'orco più a valle si placa, sopravvivono i cercatori d'oro all'antica. Il procedimento è ancora quello dei romani. Decine di metri cubi di ghiaia e sassi vengono passati al setaccio e il residuo su un piano inclinato a gradini sottoposto al lavaggio. Poi a mano si fa ruotare il piatto di legno finché l'occhio brilla al brillare della pagliuzza d'oro. In dialetto questo fiume orco è chiamato Evador, acqua d'oro, ma anche il nome di orco gli sta bene. Gli orchi nelle leggende erano i custodi dei tesori. Piccoli tesori qui che al termine della giornata, versati nei sacchetti, pesano poco più che una piuma. Thank you.